La guerra che porrà fine a tutte le guerre La guerra che porrà fine a tutte le guerre Eravamo in ciò che abbiamo fatto Vivendo, combattendo e morendo Quando tutto questo avrà fine e la guerra sarà vinta Si ricorderanno di noi In attesa di quei giorni Dobbiamo resistere Guarderemo la morte negli occhi E combatteremo.